Non l'ho mai fatta, proviamo Perché non stiamo a portare sui giorni Non l'ho mai fatta, proviamo Non l'ho mai fatta, proviamo Non l'ho mai fatta Vedo, eh? Non l'ho mai fatta, proviamo Non l'ho mai fatta Non l'ho mai fatta, proviamo Non l'ho mai fatta, proviamo Eh, girala lì, giriamo una per una, dai Ce ne sono due, uno va dritto, vorrei provare quella di destra No, no, su di qua No, no, su di qua No, no, qua è brutta Aspetta, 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 lo facciamo in due Ce la faccio qua Aspetta, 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 lo facciamo in due Aspetta, aspetta, che te l'alto di dietro Ce la faccio? Ok, grazie Ok, grazie Ora facciamo con la mia Qua è brutto Aspetta, aspetta, che arrivo Ce la fai? Sì, sì Ok, grazie Ok, grazie